nel 33° canto dell'Inferno Dante si trova nel nono ed ultimo cerchio, ove stanno i traditori. Esso è un lago ghiacciato chiamato Cocito, suddiviso in quattro zone. Caina, traditori dei parenti, Antenora, traditori della patria, Tolomea, traditori degli ospiti, e Giudecca, traditori dei benefattori. Nell'Antenora Dante incontra il conte Ugolino e poi nella Tolomea frate Alberigo. La descrizione della morte del conte e dei suoi figli costituisce indubbiamente la pagina più drammatica dell'intero poema. Come per Paolo e Francesca, anche per Ugolino, Dante si astiene dal formulare commenti o giudizi. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccatore, forbendola a capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vuoi che rinnovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria chi ne favelli? Ma se le mie parole esser di insieme che frutti infamia al traditor che rodo, parlar e lagrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sia, né per che modo venuto sei qua giù, ma Fiorentino mi sembri veramente quand'io t'odo. Tu devi saper che io fui il conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché son tal vicino, che per effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, tu dirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, la qual per me al titol della fame e in che conviene ancor ch'altri si chiuda, m'aveva mostrato per lo suo forame più lune già, quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi parea me maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte, perché i pisan veder Lucca non ponno. Cagne magre, studiose e conte, gualandi, con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In picciol corso mi parieno stanchi lo padre e i figli,
e con l'agute scane mi pare a lor veder fender li fianchi. Quando fui destro innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figlioli che erano con meco, e di mandar del pane. Ben se crudel, se tu già non ti duoli, pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti, e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentì chiamar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, si dentro impetrai. Piangeva Nelli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi, sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai, né risposi io tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi mossi, ed ei, pensando che il fessi per voglia di manicar, di subito ne morsi e disse: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia. Quetami allor, per non farli più tristi, lo di e l'altro stemmo tutti muti, ahi! Dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto divenuti, gatto mi si gettò disteso ai piedi, dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì. E come tu mi vedi, vid'io cascarli tre, ad uno, tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sopra ciascuno, e due dì li chiamai poiché fur morti. Poscia, più che il dolore,
quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio misero coi denti, che furono all'osso come d'un can forte. Ahi, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là, dove il sì suona, poiché i vicini a te punir son lenti, muovansi la capraia e la gorgona e faccian siepe ad armi in sulla foce, sicch'egli annieghi in te ogni persona. E se il conte Ugolino aveva voce d'aver tradita te delle Castella, non dovei tu. I figliuoli porre a tal croce, innocenti, facea l'età novella, novella Tebe. Uguccione e il brigata e gli altri due che il canto suso appella. Noi passammo oltre la vela gelata, ruvidamente un'altra gente fascia, non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso lì pianger non lascia, e il duol che trova in sugli occhi rintoppo si volge in entro a far crescer l'ambascia, che le lagrime prime fanno groppo, e sì come visiere di cristallo riempion sotto il ciglio tutto il coppo. E avvegna che sì come d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo. Già mi parea sentire alquanto vento, perch'io, maestro mio, questo chi muove? Non è qua giù ogni vapore spento? Ond'egli a me, avaccio sarai dove di ciò, ti farà l'occhio la risposta, veggendo la cagion che il fiato piove. E onde tristi della fredda crosta gridò a noi: oh anime crudeli, tanto che data v'è l'ultima posta, levatemi dal viso i duri veli, sì, ch'io sfoghi il duol che il cor m'impregna. Un poco, pria che il pianto si raggiri. Perch'io a lui, se vuoi ti sovvegna, dimmi chi sei, e s'io non ti disbrigo, al fondo della ghiaccia ir mi convegna. Rispose adunque: io son frate Alberigo, io son quel dalle frutta del malo orto che qui riprendo dattero per figlio. Oh, diss'io lui, or sei tu ancor morto?
ed egli a me. Come il mio corpo stea nel mondo su, nulla scienza porto. Cotal vantaggio ha questa Tolomea, che spesse volte l'anima ci cade innanzi catropos mossa l'idea. E perché tu più volentier mi rade le invetriate lagrime dal volto, sappi che, tosto che l'anima trade, come feci io, il corpo suo l'è tolto da un demonio che poscia il governa mentre che il tempo suo tutto sia volto. È la ruina in sì fatta cisterna, e forse pare ancor lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi verna. Tu il devi saper se tu vien pur mo giuso. Egli è ser Brancadoria, e son più anni poscia passati che il fussi racchiuso. Io credo, diss'io lui, che tu m'inganni, che Brancadoria non morì un quanche, e mangia, e beve, e dorme, e veste panni. Nel fosso su, disse, de male branche, là dove bolle la tenace pece, non era giunto ancora Michel Zanche, che questi lasciò un diavolo in sua vece, nel corpo suo ed un suo prossimano, che il tradimento insieme con lui fece. Ma distendi oggi mai in qua la mano, aprimi gli occhi. E io non gliela persi, e cortesia fu lui esser villano. Ai genovesi, uomini diversi d'ogni costume e pien d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi? Che col peggiore spirito di Romagna trovai di voi un tal che per sua opera in anima incocito già si bagna, e in corpo par vivo ancora di sopra.